Ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. E quest'anno il quadro ritorna in basilica via terra perché le condizioni... Sempre, sempre, in alto, in alto. Città con il carro! Città con il mondo. Città con il mondo. Da mille anni ormai avete imparato ad amare. Perché è la città di San Nicola e quando noi diciamo città di San Nicola diciamo città del mondo intero. Risplenda il mondo, madre, su coloro che sono morti in mare. Grazie. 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 Grazie.